Mi dispiace, ma io non voglio fare l'imperatore. Non è il mio mestiere. Non voglio governare né conquistare nessuno. Vorrei aiutare tutti se possibile. Ebrei, ariani, uomini neri e bianchi. Tutti noi esseri umani dovremmo aiutarci sempre. Dovremmo godere soltanto della felicità del prossimo. Non odiarci e disprezzarci l'un l'altro. In questo mondo c'è posto per tutti. La natura è ricca, è sufficiente per tutti noi. La vita può essere felice e magnifica, ma noi l'abbiamo dimenticato. Romeo, Romeo, perché sei tu Romeo? Rinnega tuo padre, rinuncia al tuo nome. O se proprio non puoi, giurami solo che mi ami. E io non sarò più una capolietta. Ho fatto un sacco di cazzate nella vita mia. Ma tu, dalla prima volta che t'ho visto, e per il tempo che mi resta, sei stata la parte più bella. È il meglio che una come me poteva sperare. Tante cose di me le sai, ma tante non te le ho dette. Una di queste è che sono malata. Sono molto malata. E voglio restare da sola quando sarà il momento. Te vorrei risparmiare, capito? I dolori, le cure, il sangue e tutto quello che se ne va, prima ancora che se ne andiamo noi. Perché hai detto di aver baciato la terra su cui ero passato? Bisogna uccidermi invece. Sono così stanca. Stanca morta. Fatti riposare. Riposare. Io sono un gabbiano. Che c'entra? Sono un'attrice, ma certo. C'è anche lui. Ma certo. Non fa niente, non fa niente. Lui non credeva nel teatro. Rideva delle mie fantasie. Mi canzonava sempre. E le mie ambizioni, i miei sogni. E poco a poco anch'io smisi di credervi e mi perdetti d'animo. E poi le sollecitudini dell'amore, la gelosia. Oh, come sto? Sei bellissima. Davvero? Sincero? Sì. Ma l'avresti mai detto? Di che? Che mi sposo, com'è di che stai pensando? L'avresti mai detto? Sì. Io no. Ma di una cosa ero certa, che tu saresti stato sempre al mio fianco. Ma che c'hai?